Stunato coglione Spara con la pittina di tua madre va Col panosso Stanno sparando Ecco ci mancava solo l'albanese ma vaffanculo Magari è lo stesso bastardo che mi uccido Spero di ucciderlo dopo Aspetta che becco nosa affanculo in partita Dio caro si becca una mossa finale di quelle storie Se c'è gente isolata che lo tiriamo a terra Raga mossa finale come non ci fossi domani Eh io di solito faccio così Proprio da bastardo Ma fai bene E se arriviamo in finale che ce n'è uno Che viene atterrato sapete benissimo cosa fare Mossa finale alla fine Io proposto un blue weapon Poi fate voi Si dai ci sto Si dai ci sto Si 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 c'è gente Il tetto ce lo prendi a noi C'è uno dietro di te No che cazzo mi ha arrivato Eh grande sei un figo con lanciarazzi Dietro di te C'è madonna dietro di te Dov'è? Bravo Sono pronta Scendo lì C'è gente qua Aspetta vengo con te Ale che c'ho C'è gente giù mica raga Oh abbiamo già 5.000 Lasciate i soldi su Oh c'è uno A terra Bravo Eman Dai Ecco io questo qua Sono tutti sotto eh Mi ha messo le munizioni Mi ha fatto un altro Aspetta che avevo visto dei soldi E chi c'è qua? Arrivo arrivo Aspettatemi Ho c'è gente che continua a rompere Ho trovato una dalla volta sotto Qua sopra Qua sopra sempre Sono tutti su Ragazzi sono tutti giù Scusate Tutti giù Sì sono tutti piano di sotto di noi Ho paura però che vengono Io sono one shot quasi quindi Non che posso far tanto il coglione Però Mi ha fatto le starete qui Occhio la scaletta Le scaletta Dai ma Tua madre è una fontana Traccato uno Occhio che c'ha la riparo mobile Ale Va a scudo Va a terra a terra a terra Sono tutti a piano Sono tutti a piano di sopra Sopra il tuo Gli audio Sono due Sono due Guardali qua Nell'angolino Aspettate Da raggiungere Dai Ti mani in cazzo Ti mani in cazzo Ragazzi Ma dov'è è giù Arrivo aspetta Due me li son fatti Che due scoglioni Ma no ma chi cazzo è Ma ancora sto fanculo Camperato dai Stati andati su Andati su Dietro di te Alla dietro di te Lo sta restando Stare stando dietro la porta Alla dietro la porta E c'è un'osa fanculo Dai cazzo Aspettate Su ragazzo Non so Cazzo Porco dio 6 su 6 su C'è Occhio Raga cambio Stato adekon io Rega cambian zona Stato adekon Stato adekon Sparrano? Un po' c'è luce Sembra Dai Avevo 8000 Dio caro Che palle Vaffanculo va UAB NEMICO IN VOLO Passo d'equipaggiamento Alleato in arrivo Ah vai Entrate come dei Dio amari Prendetelo da altri ragazzi Che c'è la fate Arrivo aspetta Farmi soldi Volo Ci facciamo quelli lì stessi Dobbiamo dare l'altro Sì stiamo ero Si coglioni Aggiungete quel veicolo Siamo tutti Dai Sono datemi i soldi Che lo prendo Ammi i soldi Lo prendo io il lancio Dai Hanno presi un lancio Di là Dove non sbaglio Quel denaro è nostro Se non sbaglio Se lo prendiamo anche noi Io un UAV Hanno presi il lancio Anche dove Tira l'UAV E' ben impusciato Cazzo è un po' vicino UAB NEMICO IN VOLO UAB NEMICO IN VOLO Cazzo in due Me li vado a pushare tutti In silenzio di tomba Guarda piuttosto Andiamo a farci Andiamo a farci Oh ragazzi Mi sparano da non so dove Da dietro Ah dietro Ah dietro Pusciando dietro Pusciando alla colline Ho visto Ho visto E' qua in torretta E' il porco Nella torretta questa qua E' lì sopra E' qui sopra E' qui sopra Uschiamo tutti qua Nell'angolo E' qui Ma tua madre E' una puttana schifosa Ah bravi Occhio un altro Arriva Arriva dalla porta E' sopra di noi E' sopra di noi Pega state attenti Da dietro Metri E' di la Raga No Dietro il quad Ale dietro il quad Sto quad E' non guarda qua E' entrato E' entrato Tutti morti Affermativo Io pure che torno Che cazzo faccio Non posso fare niente No rega no Cioè dobbiamo andare a chemica Da qualche altra parte Qua ormai C'è C'è La la Non tu gliene mica No no Due li ho fatti Cazzo Non tu gliene mica C'è un posto Dio Cantaci E' vero che c'è Rega c'è gente da ogni parte C'è Che cazzo voglio tuare Finita raga per noi Sta fuori mare Oh qua è anche Carmi E' io sono tornato qua A blue way Correga ma E' anch'io Sì Saldi Saldi ragazzi Ale non stare così scoperto E' E' Infatti vado davanti Eh Un'azione Ho tornato qui a blue Qua non c'è nessuno Comunque ve lo dico Raga due cazzo Devo tornare a prendermi le armi E io ho rubato un M4 di qualcuno d'oro Io ho quattro munizioni Ma guarda le fontane negli angolini albanese Niente No vi tengo le RPG Eh questa che era la mia roba Provate a fare il rifornimento vedete dove vi manda magari pian due soldi riprendiamo un altro lancio Provo a prenderlo io Vado a prenderlo io Dove cazzo mi ha bugato Tutti qua sono negli angolini di merda sti coglioni Ma tutti qua dentro Vado a prenderlo io Lo prendo io lo prendo io State lì state dentro Siamo qui dentro Ma no Ma no Ma non ci credo Niente Ma no Ma mi ha aperto il paracaduto e mi ha sparato in mare Se avete gente che Ma facciamo comunque raga Mille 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 Piatemi un autoress Io l'ho preso No raga c'è la Ah no abbiamo 3.000 Se giusto Hanno fatto una kill sta patente assurdo Sì ma da dove cazzo si sale qua che mi sono rotto il cazzo di stare qui sotto Scala esterna Di qua ma segui Vai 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 Oh raga Guarda la zona Buono ragazzi E tu metti Devo lo scannare Uno copre le scale qua Oh ma mi è arrivato uno qua dai Ma ero appena rientrato Porco dio da dietro E dietro alle armi Sta puttana di merda A che cazzo è che mi spara Rega sparan tutti Rega mi sa che dobbiamo star qua Sul testo Uno copre le scale Niente buona fortuna Io non ho fatto un cazzo Sta partita auguri Sì Guarda qua qua hanno arricchato Arriva gente Sono qua sotto di me Dai ma come? Mi riesci a prendere Ayman Ah qua c'è uno qua c'è uno E' un staglio identificato Sono sotto Occhio che salgono da qua Ah le vai anche tu sul tetto 10 rimasti ci sei quasi Mira qua mira qua Questa è il punto di ritorno Ma ho 7 persone Oh io da dietro eh Ok ok posso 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 C'è già C'è già lì C'è già lì Uno occhio che arriva sul tetto eh Sì sì Hanno restato due persone Qui c'è un bombardamento La zona arriva Sì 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 Vabbè Occhio alle dietro di te mi sa Vedo un tiratore Ok Siamo qua ragazzi Che cazzo è che mi spara Da sopra No non uscite con la testa Grappolo dentro No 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 Sono sotto Sono sotto di voi Potete stare sul tetto eh Sì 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 Sperti raga 3 contro 2 Contro 1 contro 1 No 2 1 State sul tetto ancora appena si sposta Sì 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 Vai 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 Occhio qua sopra All'altettuzzo questo qua Amica che ha atterrato qualcuno qua sopra Uno che copre dietro comunque È qui Coprita Io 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 copro le scale qua Occhio alle scalette Bravi Sì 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 Sono qui Sono qui Io c'è un bombardamento Ditemi voi dove Ok uno è lì Mi sa No Mi sa che sono dentro Ad Icon Sono ancora qui dentro da noi Sono sotto Sì Siamo ancora 3 contro 2 No 3 contro 1 Contro 1 Noi stiamo sul tetto Intanto anche il minimo Angolo Io sto passando Adesso arriveranno qua sul tetto Mere il culo Un è proprio qua sotto Non è un'arma più veloce Si sta scannando raga 3 contro 1 Abbiamo vinto probabilmente Vai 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 Vado giù a prenderlo Mi sono rotto il cazzo Sì sì pure io Andiamo tutti E' esci da qua sinistra E' esci dalla finestra Non avete un sensore raga E' quindi Dov'è? E' questo qua ne ci spugli Ve lo dico io Ah le devi risalire E' qui e qui Sento qualcuno Che cazzo è essa infame Pia ti ste piastre E' qua sotto E' sotto attacco Pingato Piano terra sotto Piano sotto Piano sotto Continua a pingare Non ci chiederanno Io ho fatto 0 chi sta partita Non ho fatto niente Praticamente non si è riuscito A metterne giù Uno E' più forte quello che conta Piano No guarda chi c'era sotto L'ultimo ti voleva copiare il nome Tutto voi Io ho fatto un cazzo Sta partita praticamente E io due tila l'inizio Con il tuo fuggino E basta Oggi male male Beh dai Non trovo male E la stanno giocando tutti Non è più facile come all'inizio Ormai la gente gli sta piacendo Che giusto questa roba qua Cioè a me non dispiace Perché è un po' per cambiare La battle royale Che c'è rotto il cazzo Sì Sì Solo per questo Giocato oggi pomeriggio rega Sì Io sono a casa di riposo Quindi sì Io penso di sì che sono a casa